Non si può negare che la fama di Piazza San Marco non sia legata anche al volo dei suoi piccioni, ma da qualche tempo a farne la padrona sotto gli inesorabili occhi del Paron di Venezia sono niente meno che i loro cugini maggiori, i gabbiani. Non sono più grandi navi, acqua alta, concerti rock e gente in maschera a mettere in pericolo la piazza di Venezia, ma bensì a far paura a commercianti, residenti e turisti sono proprio i magog e i cocai, invadenti e aggressivi predatori, pronti a tutto per sopravvivere, camerieri attaccati da un metro di apertura alare alla conquista di qualche briciola di pane o addirittura qualche colazione completa. A denunciarlo è l'associazione Piazza San Marco, che assieme ai baristi storici ha monitorato i voli dei gabbiani e ha constatato come siano cambiati gli atteggiamenti di questi uccelli. Mai e poi mai, ci dicono i baristi della piazza, un gabbiano si sarebbe permesso di avvicinarsi ai tavoli dei caffè, intimorito non poco dalla presenza umana. Ora, continuano i commercianti, la situazione è cambiata e non hanno più paura dei clienti. A Piazzale Roma se ne stanno solo i gabbiani più timidi, che volano alto da occhi discreti. Troppa confusione, potrebbero dire, ma il problema rimane. Se vanno sui tavolini per forza è un problema, anche perché sporcano, scusi, cioè, anche perché cercano da mangiare. Gli fanno arrivare i turisti perché danno da mangiare, non si dovrebbe dare da mangiare. Perché la gente fa picnic che è vietato. Mangiare. C'è una legge a Venezia che è vietato fare picnic in Piazza San Marco. Aggrediscono camerieri e rubano gelati e scolaresche. Neanche il miglior Hitchcock nel film Uccelli avrebbe saputo fare di meglio. Intanto, sperando che i turisti cambino abitudini, i gabbiani veneziani volano liberi e i baristi di San Marco possono solo attendere in una futura generazione di magoghe, magari un po' più educate. Intanto si impadroniscono di qualsiasi tipo di cibo che c'è, quello che vedono, anche se c'è qualcosa in acqua loro lo vanno a prendere, ma con aggressività. Ma sì, certo, loro hanno fame.